La speranza non delude. L'ottimismo delude. La speranza no. Chiaro? Dio con il suo amore cammina con noi. Io spero perché Dio è accanto a me. Dio con il suo amore cammina con noi. La speranza è una virtù dei piccoli. I grandi, i soddisfatti non conoscono la speranza, non sanno cosa sia. Qualunque sia il deserto delle nostre vite diventerà un giardino fiorito. La speranza non delude. La speranza non delude. Grazie a tutti.